e bentornati con questo nuovo video. Siamo qua oggi con una tastiera della Acco, la 3098B, una tastiera che in realtà abbiamo già visto sul canale in passato, ma oggi arriva con un layout diverso. Questa parte è ANSI, quindi layout ANSI e non ISO come l'altra volta, e ha i keycaps Ocean Star, quindi assolutamente molto interessanti, soprattutto per la loro colorazione. Partiamo dal presupposto che non è, diciamo, la percentuale di tasti che piace a me, perché è una 95%, è completa, infatti ha anche il tasterino numerico, però ho scoperto che molte persone la utilizzano soprattutto in ufficio e di conseguenza è giusto così. Acco, come abbiamo visto, Acco si avvicina molto a Epomaker, quindi sono le due aziende, diciamo, cardine, lato qualità-prezzo delle tastiere, e vediamo un attimo con quali switch viene mandata. Ovviamente tutto scritto in cinese perché è una versione in anteprima. I tasti, i keycaps, anzi gli switch, sono i crystal. Ora andiamo ad aprire la scatola, che tra l'altro in questo caso qua è grandissima, ma proprio perché, come dicevo prima, è una tastiera davvero molto molto grande. Scatola che, come sempre, sono tutte uguali, quindi non vi meravigliate se la, la scatola è simile a tutte quelle già viste. Al suo interno, come sempre, plastica per la protezione con la scritta Acco in rilievo, e al suo interno troviamo la tastiera che, come sempre, andiamo a vedere successivamente. La tolgo solamente dalla plastichina per poi dopo analizzarla successivamente, che guardate che bei colori, cioè ha una tonalità veramente molto bella, ma dopo vi farò capire cosa mi piace e cosa non mi piace di questa tastiera. Manuale che, come sempre, purtroppo è in lingua cinese o inglese, quindi di conseguenza se avete una voglia di conoscere l'italiano o comunque di non imparare l'inglese, purtroppo dovete arrivarci, perché sennò non la potete utilizzare. Al suo interno, qua dentro, troviamo le cose basilari di Acco, che tra l'altro sono il 2.4 GHz, quindi la chiavettina per poterlo collegare al computer o qualsiasi dispositivo dotato di input tastiera, il ricambio, che sono in colorazione bianca, dei keycaps, quindi avete modo anche di mettere una colorazione bianca, che posso dire che si abbinano molto bene, ma anche questi li vediamo successivamente. Ed è presente ovviamente, come sempre, la possibilità di togliere i keycaps e togliere gli switch, quindi abbiamo modo di avere entrambi i kit, e tra l'altro notiamo come il colore si abbini con quello della tastiera, quindi sotto questo punto di vista qua nulla da dire e assolutamente approvato. Poi presente anche un cavetto colorazione azzurra come l'Oceana Star, USB-A, che se non sbaglio è placcato oro o argentato anzi, quindi ottima conduttività. Presente il logo Epomaker, scusate, Acco, non Epomaker, sono abituato a provare le tastiere Epomaker, e entrata Type-C, quindi ormai è uno standard che a me piace. Come ben sapete, l'entrata dell'ingresso Type-C è ormai uno standard anche ormai sui computer, quindi di conseguenza ben venga questa tecnologia qui. Togliamo la scatola e andiamo a vedere poi nel dettaglio come si presenta questa tastiera qua. Una tastiera che si presenta con questa colorazione qua, quindi un blu scuro, un blu chiaro, leggermente più chiaro, una tastiera oceano, quindi parliamo di mare. Presente due possibilità di posizionamento della tastiera sulla scrivania, quindi media altezza, bassa o totalmente inclinata. Porta Type-C che, devo dire, essere sincero, non è che mi fa impazzire, perché Hypomaker, sotto questo punto, Acco, scusate, sotto questo punto di vista qua non mi ha mai fatto impazzire. Perché? Perché nel momento che voi inserite il cavetto qua dentro, non tutti i cavetti sono compatibili. Loro lo fanno probabilmente per avere un aggancio al suo interno saldo, quindi che non si possa staccare. Però se io volessi utilizzare un altro cavetto, purtroppo fa fatica, perché ha questo, diciamo, questa costruzione che non permette totalmente l'inserimento di tutti i cavi. Quindi assolutamente una pecca per quanto mi riguarda. A livello di tasti troviamo layout Mac, USB o Windows, quindi potete collegarlo in versione 2.4 GHz.
E per il resto la tastiera vediamo come sia totalmente in plastica, perché è tutto plastica, si sente anche dai materiali, scritta Acco, e accendiamola. Cosa dobbiamo fare? L'accendiamo e vediamo come si comporta. Mettiamo layout Windows, giusto per rendercene conto, si è accesa. Devo essere sincero, è una tastiera che mi piace a livello di layout, cioè quindi è proprio a livello anche di colori, però è molto grande, cioè davvero effettivamente ingombra molto su una scrivania e ad esempio giocando in gaming avere una tastiera così tanto grande non ha neanche senso perché il 90% dei tasti non vengono utilizzati. Consiglio sempre una percentuale un pochettino più bassa, un 65%, un 70% se proprio volete qualche tasto in più, ma diciamo che già tagliare questa metà parte è già sicuramente più confortevole ed utilizzabile. Per quanto riguarda invece il sound, lo proviamo e vediamo un po' come suona. È un sound molto aggressivo, i tasti scendono molto di più rispetto a quelli normali che abbiamo già provato della Acco, quelli ad esempio i Matcha Green. Un sound che deve piacere, personalmente non mi fa piacere e sicuramente vanno lubrificati anche se loro dichiarano di averlo già fatto. Per il resto mi sembra una tastiera che il suo sporco lavoro comunque sia lo fa. Non mi fa, ripeto, impazzire a livello qualitativo, ma proprio perché ne sto provando davvero tante di tastiere e questa qua non mi dice nulla, nel senso è una tastiera anonima, una tastiera che deve piacere, si può modificare senz'altro, ma già la scocca, anche Apple Maker la fa in plastica, ma è una plastica che non si nota tanto. Invece questa la senti proprio al tatto che è una tastiera che effettivamente ha ricevuto eh, tanta plastica, cioè se una plastica la fai di buona qualità non si nota la differenza, ma se la fai di una qualità, non dico pessima, però dico di una qualità magari non eccelsa, questo si nota ed effettivamente tenendola in mano ce ne si rende conto. Per il resto quello che deve fare lo fa senz'altro, tre modalità, 2.4 GHz, Bluetooth, wired, quindi via cavo, e ha praticamente il 95 completi tasti, quindi ha praticamente tutti i tasti possibili, layout anziché del piacere. Personalmente, non essendo ISO, se volete mettere dei tasti italiani, quindi con l'accento, non potete farlo, però per il resto mi sembra una tastiera che la sua figura la fa, ovviamente con tutte le sue dovute limitazioni, ma diciamo che per 120 euro comunque offre quello che deve offrire. È personalizzabile, potete modificare tutto quello che voi volete e tramite il software di Acco potete comunque anche cambiare e creare delle macro. Personalmente è una tastiera sì promossa, perché comunque qualità-prezzo fa la sua sporca figura, migliorabile sicuramente a livello soprattutto qualitativo della scocca, ma per il resto è una tastiera che personalmente ha pregi e difetti e vi deve piacere a voi. Io personalmente la consiglio, ma magari valutate anche altro e magari guardatevi anche all'orizzonte che poi alla fine EpoMaker e Acco non è che siano tanto diversi fra loro, ma secondo me EpoMaker alza leggermente l'asticella, soprattutto se l'acquistate al prezzo di 120 euro. Trovate il link in descrizione per l'acquisto, trovate il codice coupon, trovate tutti gli accessori del caso, tutti i vari link, possibilità di acquistarlo sul sito ufficiale, su Amazon che vi arriva subito, quindi avete praticamente modo di acquistarlo ovunque ed è una tastiera che deve piacere. Anzi, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate e se vi piace di questa colorazione qua, Ocean Star. Ciao a tutti, un saluto e alla prossima!